Canzone dedicata alla piera di ambile e alle belle sbarazzine che negli anni 70-90 lavoravano nelle confezioni del paese e con minimo zaffiato la domenica andavano a ballare in discoteca e le vedevi sfrecciare con i capelli al vento sui loro ciao e la sera si trovavano fra loro per parlarvi che non si può raccontar e che oggi da brave nonnine fanno ancora le sartine e se sono separati o vedo velle col fiorire della primavera ogni anno diventano ancora più belle. Grazie a tutti i nostri spettatori e a tutti i nostri spettatori e a tutti i nostri spettatori